Ho scelto Milano quasi 15 anni fa, un po' per caso, convinto di restarci uno, massimo due anni, vedere un po' come andava. Io da Ligure, insomma, una città senza il mare, la patevo un po', veloce. Poi in realtà questa città mi ha dato infinite possibilità, determinata. Tutti quei sogni che avevo prima, che pensavo che non sarebbero potuti essere realizzati, qua poi si sono rivelati possibili. Un po' tossica. Dopo un anno, due, tre, sono arrivato a 15, sono ancora qui e parte di quei miei sogni si sono realizzati. Ho scelto Milano. Ho scelto Milano.